Mercato Napoli. Il Leverkusen fa sul serio. Offerta di 25 milioni di euro per l'italiano. Benvenuti tifosi del Napoli. Passiamo alle notizie di oggi sul Napoli. Ma prima, mettete mi piace al video e iscrivetevi al canale per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie del nostro amato club. Forza Napoli sempre! Miguel Gutiérrez ha suscitato l'interesse del Bayer Leverkusen, che, secondo il quotidiano Bild, starebbe preparando un'offerta di 25 milioni di euro per l'esterno del Napoli. I tedeschi sono alla ricerca di un sostituto per Alejandro Grimaldo, ceduto all'Atlético Madrid. Il club tedesco ha individuato nel terzino spagnolo uno dei principali candidati per rinforzare la fascia sinistra. Secondo il quotidiano Bild, Gutiérrez rappresenta l'opzione migliore rispetto ad altri giocatori più difensivi, come Facundo Medina dell'Olympique Marsiglia. Il suo valore è stimato tra i 20 e i 25 milioni di euro, cifra che il Leverkusen è disposto a investire nei prossimi giorni. Il Napoli ha acquistato Gutiérrez dal Girona la scorsa estate per circa 20 milioni di euro. Un trasferimento ora permetterebbe agli azzurri di chiudere l'affare con un significativo guadagno a soli 12 mesi dal suo arrivo. I tempi sono tesi. Il Bayer Leverkusen intende concludere la trattativa prima dell'inizio del ritiro precampionato, previsto per sabato, in modo da poter avviare rapidamente le negoziazioni. Cosa rende Gutiérrez superiore agli altri candidati? Il Leverkusen ha optato per un giocatore con maggiori doti tecniche e capacità offensive. L'esterno spagnolo coniuga contributo difensivo e offensivo, una caratteristica che lo differenzia dalle alternative più conservative considerate dal Bayer Leverkusen. La finestra di mercato estiva 2026 per il Napoli si preannuncia ricca di concrete opportunità. Se Gutiérrez dovesse partire, gli azzurri avrebbero risorse da investire in altri ruoli. Il Leverkusen, a sua volta, sta accelerando le trattative per finalizzare l'accordo nelle prossime settimane e avere il nuovo terzino a disposizione per il precampionato. Secondo te, tifoso del Napoli, il Napoli dovrebbe vendere il nostro giocatore? O no? Pensi che dovrebbe rimanere al Napoli? Voglio sapere la tua opinione nei commenti qui sotto. Metti mi piace al video e iscriviti al canale. Forza Napoli sempre!